Buonasera, bentrovati a Primus Inter Pares, appuntamento del mercoledì, questa sera come vedete in ritardo perché abbiamo dato spazio alla partita del Padova, però è una puntata molto importante perché parliamo di economia, di sviluppo e di tante belle cose con l'assessore regionale allo sviluppo economico, l'assessore Roberto Marcato. Buonasera o quasi buonanotte Roberto Marcato, come va? Grazie, va, insomma, personalmente bene, politicamente è un momento un po' particolare, ma insomma non Perché ci lamentiamo. politicamente in particolare? Beh, insomma, diciamo che milito in un partito che sta vivendo un momento delicato, ecco, chiamiamolo Allora, così. sai che io ho fatto un nodo al fazzoletto, vero? Con lei, si ricorda su cosa? No, perché lei ne ha fatti Perché lei tanti è nodi. ospite. No, io Lei ne ha fatti tanti ne ho nodi, quindi fatto uno attendo solo di con, me. ne ho fatto uno solo con lei, perché partecipa a molte trasmissioni, a molti dibattiti, giustamente come giusto sia, però con lei io ho fatto un nodo al fazzoletto, perché lei in tempi non sospetti, prima ancora di queste elezioni dove il centrodestra aveva molte possibilità di vincere e poi ha vinto, mi ha detto se vanno su hanno l'obbligo di fare in tempi stretti l'autonomia. Si ricorda? Ah, certo, E altrimenti noi usciremo dal governo. Si ricorda certo questo? che sì. Bene, io glielo ricordo ogni volta che viene. No, no, ma fa benissimo. Ed è giusto E ricordarlo lei anche ai sa che veneti, no. ma soprattutto è giusto ricordarlo ai nostri che sono là. E lei si ricorda che erano parole sacre perché mi diceva che era d'accordo sia Berlusconi sia Meloni, Tutti e tre i segretari. tutti e tre Non c'è segretari. nessun E motivo per non farla. adesso che sono lì, che hanno iniziato questa avventura, mi auguro, indipendentemente, io me lo auguro indipendentemente da chi governa per il bene dell'Italia, cosa succederà? Secondo lei così Ma a pelle? allora, devo dire che c'è un cambio di passo rispetto a prima. Calderoli, che insomma è uomo sì, delle istituzioni, ma prima di tutto è uomo della Lega e delle riforme ed è un autonomista convinto, insomma un cambio di passo lui lo sta dando a questo governo. Ci sono già degli elementi di novità in finanziaria sul tema dell'autonomia. Adesso dovremo avere in settimana un incontro a Venezia con lui. Insomma, c'è un cambio di passo, ecco. Poi io per giudicare aspetto perché Vabbè, voglio vedere qualche cosa vuol risultato, dire, però cosa vuol dire cambio di passo? ma insomma, abbiamo un ministro che ha preso in mano, che ha preso il toro per le corna e ha iniziato subito, immediatamente a parlare di autonomia con tutte le regioni, ha incontrato i presidenti di tutte le regioni perché c'è un forte tema identitario, che sembra un paradosso, ma c'è un forte tema identitario di tutti i presidenti di regione, soprattutto quelli del sud, che hanno paura che con l'autonomia si possa perdere qualcosa. In realtà il Sud ha perso tutto in questi ultimi decenni senza l'autonomia e ha perso tutto, ha perso competitività, ha perso giovani che vanno al nord o vanno all'estero, ha perso competitività, ha perso sulla sanità, ha perso sulla qualità di vita, sull'aspettativa addirittura di vita. Chi nasce al sud ha un'aspettativa di vita inferiore a chi nasce al nord. Quindi è una sconfitta generale del Sud fatta in un lasso di tempo in cui non c'è l'autonomia. Però hanno paura che con l'autonomia si possa perdere qualcosa. In realtà la stai perdendo con il centralismo romano. Quindi io credo che anche loro dovrebbero rendersi conto che questa è la via giusta per dare finalmente un respiro Ecco, ma a quei posti. se lei dovesse, non dico scommettere che non è che poi è bello dirlo, però seriamente, fra quanto arriverà davvero l'autonomia, se arriverà oppure se secondo lei si è iniziato a parlare, si era iniziato anche 5 anni fa con il referendum, ma poi nella sostanza, secondo lei, la percezione si farà stavolta oppure anche questa volta se ne Ma discute? noi non avremo più motivo di stare al governo. Cioè io l'ho detto pubblicamente, l'ho detto a Salvini, l'ho detto a tutti, e voglio essere coerente su questo. La nostra presenza al governo ha significato se c'è una forte connotazione identitaria del partito. Cioè noi non siamo la destra, perché non siamo un partito di destra, quindi non siamo Fratelli d'Italia, non abbiamo la storia di Fratelli d'Italia, noi non arriviamo dalla marcia su Roma, noi arriviamo dalla marcia da Roma, andiamo via da Roma, casomai.
non siamo nemmeno Forza Italia, noi abbiamo la nostra storia e noi giustifichiamo la nostra presenza al governo se riusciamo a dare un'impronta leghista alle decisioni del governo. Bravo Roberto Marcato, però, e poi ritorniamo al suo partito, però l'elettorato in questo ragionamento vi ha bocciato nelle ultime elezioni? No, purtroppo ci ha bocciato nel ragionamento opposto, cioè nel momento in cui noi, almeno in apparenza, abbiamo comunicato anche male. Abbiamo, come dire, smussato sui nostri temi identitari e ci siamo avvicinati di più a temi a carattere nazionale. L'elettorato ha scelto l'originale, perché fa sempre così, fa sempre così. Noi siamo nati per il federalismo, noi siamo nati per i territori, noi siamo nati per decentrare il potere, siamo nati per le piccole partite IVA, siamo nati per difendere il territorio, siamo nati per difendere i più deboli, cioè il nostro partito nasce con questa connotazione. Noi nasciamo come sindacato di territorio. E il sindacato di territorio significa tutto ciò che c'è dentro a quel territorio, quindi l'artigiano, l'impresa, la signora Maria che vive nelle periferie. Noi siamo il partito delle periferie, lo siamo sempre stato. Noi non abbiamo mai preso grandi consensi nei centri storici delle città, perché lì c'è un altro tipo di cittadino, è un cittadino che non ha bisogno di grandi difese perché si arrangia. Noi siamo quel partito là, la signora Maria che vive carcerata in casa perché ha il tossico dipendente davanti a casa. Quello è il nostro... Roberto Marcato, però quel partito lì aveva raggiunto dei numeri incredibili e oggi ha perso 4 volte quei numeri incredibili, quindi sì. Tutto il ragionamento mi sta facendo che siete il partito della signora Maria. Avete stancato che la signora Maria? Punto di domanda, non è un'affermazione. No, purtroppo abbiamo parlato troppo poco della signora Maria, abbiamo parlato troppo poco dell'artigiano, abbiamo parlato troppo poco di autonomia, abbiamo parlato troppo poco di decentramento, di lotta alla burocrazia. Abbiamo parlato di sovranismo che non è nostro, il sovranismo, me frega mia, il sovranismo, cioè, chi è leghista, chi nasce leghista, non ha nel sovranismo un elemento identificativo, non ce l'ha. Il sovranismo vuol dire, come dire, lo Stato, la patria, ma per un leghista, poi per un leghista veneto, per un leghista, in realtà la patria è il Veneto, io non ho il concetto di patria nazionale, la mia patria è il Veneto, quindi parlare di sovranismo è stata una forzatura, anche qua. Il rapporto con l'Europa, la voglia di costruire un'Europa dei popoli, un'Europa vera, non l'Europa delle burocrazie. Noi dobbiamo tornare ad essere quella roba là, perché io andando in giro lo vedo in tutti gli ambiti e tutti mi chiedono di tornare ad interpretare il territorio e a rappresentare il territorio. Bene, detto questo, dopo il risultato sicuramente bisogna rimboccarsi le maniche, come si dice da noi. All'interno del partito ci sono obiettivamente delle grosse, delle grandi fratture. Com'è la situazione oggi in queste fratture? C'è una divisione netta? C'è una possibilità di riunire questa frattura e di sistemarla, di cucirla? Ecco, com'è marcata la situazione? Ma intanto credo che noi faremo un torto alla ragione se pensassimo che possa esistere un sistema aggregato come un partito senza tensioni interne. Non può essere, perché i partiti sono fatti di gente di passione, di cuore, questa volta quindi è normale che sia così. Molto forte, quasi marcato violenta. Ma d'altronde, quando si macina consenso continuamente, se anche ci sono i malumori, vengono sopiti dalla forte capacità di attrazione che hai. Quando invece si abbassa il livello del consenso, emergono inevitabilmente le contrapposizioni. Ma questo è molto naturale, non ci trovo nulla di strano. È che noi oggi abbiamo bisogno non di personalizzare lo scontro, quindi uno contro questo, ma di capire chi ha una visione del partito, del mondo, del Veneto, dell'Italia, dell'Europa di un certo modo, chi le ha in un altro. Quelle sono le grandi tesi su cui noi dobbiamo scontrarci. Io sono per una visione, come dire, al tempo stesso
fondata su radici solide ma molto nuova. Anche certe posizioni preconcette nei confronti dei gay, le unioni civili, il tema del fine vita, sono temi che dovrebbero essere affrontati con molta più serenità. Non si può essere fondamentalisti nei confronti di questo. Io l'ho detto, so che ha dato anche molto fastidio a qualche dirigente della Lega, ma come possiamo noi andare a organizzare il grande meeting sulla famiglia tradizionale cattolica o addirittura proporre lo sgravio, l'aiuto fiscale per chi si sposa in chiesa, quando una parte consistente di noi dirigenti è fatta da pluridivorziati, pluriseparati, con l'amante, ma che senso ha? Cioè, non ha più senso. In ogni famiglia c'è un separato, un divorziato, quindi bisogna rendersi conto che il mondo è cambiato. Sul tema del fine vita, io lo vedo incontrando migliaia di persone, e anche questo è un tema assolutamente delicato, ma mentre una volta c'era forse, come dire, una presenza anche della fede cristiana cattolica di un certo tipo, oggi si è molto più laici nei confronti di questo, e molti in incontro mi dicono ma se io dovessi essere costretto in un letto senza potermi muovere, ridotto a un vegetale, io preferirei mettere fine alla mia vita e vorrei avere la possibilità di farlo. Ma questo me lo dicono persone che vanno a messa tutti i giorni, persone che sono estremamente credenti. E allora su questo ne vogliamo parlare. Giusto, corretto. C'è un partito popolare, proprio perché popolare come il nostro, deve sentire queste nei suoi dinamiche. ragionamenti condivisibili, mi sembra che ci sia Roberto Marcato contro, c'è una storia contro i mulini a vento, mettiamola così. Cioè, mi sembra che... Ma non importa? No, non so, capisco che sotto un aspetto caratteriale lei è molto determinato, però mi sembra che ci sia una lotta consistente ancora all'interno però del vede, partito. io adesso per carità non voglio essere, io non sono né un Perché profeta lei né ha iniziato in questa trasmissione, mi scusi se la interrompo, poi le do immediatamente la parola, dicendo come io le ho fatto la domanda che di consueto faccio a tutti gli ospiti quando vengo, e la prima come va? E le metto tutto bene tranne all'interno del mio partito. Personalmente bene, politicamente all'interno del mio partito, ho detto così, c'è la legislazione. La domanda, me l'ha detto lei, quindi c'è un po' di amarezza anche da parte sua in questo? No, c'è molta amarezza perché io, vede, quando tu passi in 3 anni scarsi dal 34% al 7%, cioè ti devi fare una domanda. Il partito deve fermarsi e fare una riflessione, dire ma perché? Allora, abbiamo le attenuanti di aver governato il paese nel momento più drammatico del dopoguerra, va bene, è un attenuante, perfetto, ci sta. Abbiamo l'attenuante del fatto che in mezzo c'è stato il Covid, la guerra, quindi sono cambiati anche i parametri evolutori, ci sta tutto, ma non mi basta per giustificare questo decremento violento di un'ulteriore cosa da aggiungere al ragionamento che fa, tenendo presente quello che sta dicendo, che i governatori di Veneto, Emilia e Liguria praticamente, ma Emilia e Veneto, scusi, e Lombardia, dove ha una popolazione abbastanza importante, i governatori sono molto amati dalla regione, dagli abitanti, e quindi se già loro due sono molto amati, perché quando sono andati a votare non hanno votato i loro governatori? Cioè, la domanda è anche questa che uno si pone. Se nel Veneto su 5 milioni di abitanti, faccio esempio, se non ricordo quanti hanno votato Luca Zaia, ma il 70% che ha dato al voto ha votato Luca Zaia, il 75% non ricordo esattamente la percentuale. Mi domando perché non hanno ripetuto lo stesso voto anche per quanto riguarda le politiche? Perché non c'erano i governatori candidati. E questo è stato un altro grosso errore, secondo me, altro grosso errore. Fossi stato io a decidere. Il governatore però, per esempio Zaia, ha detto io non voglio andare, rimango nel Veneto. Sì, d'accordo, posto che a un certo punto uno può dire anche di no, ma comunque io il tentativo l'avrei fatto, cioè io capendo già che c'era un vento che non tirava a nostro favore perché i segnali delle amministrative su Verona e Padova erano stati inequivocabili, cioè non credo ci fossero tanti dubbi sulla tendenza, e cioè che c'era un Fratelli d'Italia in forte ascesa e la Lega in forte difficoltà.
Io l'ho detto anche alla mia segreteria regionale, ragazzi, attenti, attenti, perché se questo è il trend, noi rischiamo di essere sorpassati anche in Veneto a Fratelli d'Italia. No, non capisci nulla, io non capisco mai nulla. Vabbè, perfetto, non capisco nulla e va bene così. Io avrei candidato solo ed esclusivamente prime linee, cioè per cercare di invertire la rotta avremmo dovuto candidare prime linee, cioè tutte quelle persone che hanno voti. E perché lei non è stato ascoltato? Cioè questo lo deve chiedere a chi non mi ha ascoltato. Voti, uno che prende molti voti in Veneto, quando c'è la riunione regionale, dovrebbe comunque essere ascoltato. Ma non è così, poi i partiti hanno dinamiche anche un po' particolari. Non lo so perché non sono stato ascoltato. Io queste cose qua le ho dette. Io avrei candidato tutti i prime linee, cioè gli assessori regionali, i consiglieri regionali, cioè tutti quelli che hanno voti. Posto che io non avevo dato la mia disponibilità alla candidatura. Quindi questo lo dico in modo tale che non ci siano dubbi, non avevo dato, ma io avrei candidato uno come me, cioè io sono il più votato del Veneto, di tutti i partiti. Cioè, è chiaro che io sono attrattivo in termini di voti, io avrei candidato uno come Marcato, poi io non ho dato disponibilità e va bene, ma ne avrei candidato uno simile. No, ma ne avrei candidato uno simile, avrei candidato un consigliere, ma avrei candidato un consigliere regionale che non fosse sottoscritto, poteva essere un altro benissimo, avrei candidato, cioè avrei cercato di riagganciare il legame con il territorio. E invece abbiamo candidato persone per bene, per carità, ma che evidentemente non sono riuscite ad avere quell'appeal sufficiente per invertire la rotta, posto che era molto difficile invertirla perché insomma non è semplice, non basta mettere due persone. Secondo lei la Meloni farà bene? Ma io me lo auguro innanzitutto per il Paese, per il Veneto, e me lo auguro per la coalizione. La vedo molto determinata. Io ho sempre questo forte dubbio che questo Paese, se non lo riformiamo, possiamo mandare a governare anche Einstein, ed è difficile. Cioè noi continuiamo a dare il bianco a una casa che è diroccata. Sì, apparentemente appare nuova, ma vecchia e però diroccata. ogni volta ci sono dei cambiamenti, adesso finalmente c'è la classe politica che dirige l'Italia, come i partiti volevano, e quindi dovrebbe essere... Ma io me lo auguro, perché io faccio sempre il tifo perché le cose funzionino. Però c'è un'intervista di Bertolissi, grandissimo costituzionalista padovano, che è anche il capodelegazione poi della delegazione trattante sull'autonomia, e lui ha fatto un'intervista meravigliosa che andremo imparata a memoria, dove dice che sostanzialmente l'ultima riforma che ha visto questo Paese è stata fatta nel 78. Da allora non c'è stato più nulla. È possibile che un Paese civile, moderno, competitivo, che guarda al futuro, sia fermo dal 78, non è possibile. Questo è un paese vecchio, pieno di burocrazia, di lentezze, e anche qua ogni volta slogan, lotta alla burocrazia, ma è una stupidaggine. La lotta alla burocrazia vera la fai riformandolo, ma con riforme radicali, forti. La riforma dello Stato in chiave autonomista è una rivoluzione, serve una riforma fiscale vera, invece noi facciamo sempre provvedimenti fiscali a spot. No, serve una riforma fiscale complessiva, serve una riforma del lavoro moderna, serve un piano industriale. Ma è possibile che questo paese qua non abbia un piano industriale? Cioè se lei chiedesse, ma anche la Meloni stessa parla sempre di contingenza, invece io pretendo che ci sia una visione, cioè noi dobbiamo dire che paese è che vogliamo. Allora, lo vogliamo un paese manifatturiero? Benissimo, e allora investiamo su quello. No, decidiamo che noi vogliamo solo turismo, e allora decidiamo su questo. Vogliamo invece piantare grano, e allora lo facciamo a grano, ma diciamo qual è il paese che vogliamo. Non c'è un piano energetico, non c'è. Anche qua andiamo avanti sempre a spot, ma no, diciamolo, vogliamo un nucleare? Bene, allora diciamo due cose, che nucleare vogliamo e dove lo facciamo. E se no continuiamo a fare tutta roba spot, ma anche qua avremo sempre la burocrazia che pesa, andremo nei comizi, andremo nelle assemblee a dire abbasso la burocrazia, applauso, tutti che ci applaudono, e poi cosa cambia? Niente, perché senza riforme non c'è la lotta alla burocrazia. E per poter fare queste riforme, adesso c'è il governo, non c'è più il centro-sinistra ma il centro-destra. Serve un governo e una maggioranza non va bene nemmeno questo, coraggiosa.
Ma non è, quindi non è coraggiosa questa Adesso maggioranza. lo vedremo, adesso sono, Appunto, sono qua dunque, da un mese, insomma, hanno dovuto dedicare tutto il tempo alla finanziaria, come è normale che sia, soprattutto in un momento di emergenza. Mi sembra che la finanziaria risponda assolutamente alla contingenza e all'esigenza del momento, non potevano fare altro, 2/3 delle risorse sono andate per l'emergenza energetica, cos'altro potevano fare? Quindi va benissimo questo. Io spero poi che con l'anno nuovo si inizi a disegnare un paese diverso, altrimenti sì, saranno bravi, ma noi non possiamo più misurare la bravura con la capacità Bene. di intercettare Certo. l'adesso. Vabbè, Bisogna avere un respiro di lungo termine, altrimenti non andiamo da nessuna parte. Ho molte cose da chiedere, anche dei filmati da farle vedere, dei servizi che riguardano l'attualità. Senta, quindi adesso cosa succederà? Lei si troverà con i vertici dei partiti, cosa succederà all'interno per rivalutare, riportarlo, non dico al 34%, ma dove merita, dove spetta questo Guarda, movimento? allora, succederà in linea teorica che andremo ai congressi provinciali, finalmente, dopo una mia battaglia di 3 anni. Andremo ai congressi provinciali senza limiti di candidatura, dopo che anche avevamo fatto questa battaglia di civiltà e il federale finalmente ha preso coscienza di un errore sciocco che era stato fatto. Andremo poi ai congressi regionali, struttureremo il partito, chi avrà la responsabilità del partito darà la linea del partito. E lì, se dal 7 andremo al 20 avremo fatto bene, se dal 7 andiamo al 4 Ma vuol intende dire che la abbiamo fallito. responsabilità, intende nel primo uomo Salvini o addirittura? Vabbè, il partito è strutturato localmente, non lo si può mica dare Sì. a colpa sempre a No, Salvini. ma io Qua intendo nel qua- cambiamento, intende arrivare fino al vertice del cambiamento anche, ed è diversa la mia domanda. Cioè lei dice, faremo le... Vabbè, ma poi che ci debba essere il congresso federale? Assolutamente sì. Certo, e lei, appunto per questo le chiedevo, nel sì. congresso federale, secondo lei, la punta dell'iceberg verrà cambiata o secondo lei... Decidono i militanti. Quello che decidono i militanti per me è sacro e inviolabile. Vince Salvini con il 99,9%. Salvini tutta la vita. Perde Salvini, vincerà un altro. Cioè non bisogna essere fideistici, non bisogna avere Le ho questa fatto visione un'altra per domanda cui e non ci sono dei sta totem. evitando la mia domanda. Gliela rifaccio secca, lei mi dice o non voglio rispondere o non lo No, so. no, La mia domanda è, lei vorrebbe che rimanesse Salvini o vorrebbe cambiarlo? Oppure no, non mi risponde alla domanda se la reputa lo capirò nel momento in cui Salvini mi dirà che struttura vuole dare al nostro partito. Che Mi ha visione risposto in vuole dare. maniera molto No, perché politichese. io non l'ho capito adesso. Mi ha risposto in maniera molto No, politichese. cioè mi sembra, anzi, mi sembra di aver detto qualcosa che di se io le pesante faccio un gioco di chi va giù relatore, se dico, lei vorrebbe di nuovo Zaia Presidente della Regione Veneto, cosa mi risponde? Se Zaia ha voglia di farlo, per come ha governato fino adesso, sì. Ma ha detto sì, vede, su Salvini non mi ha risposto alla stessa maniera. No, perché evidentemente c'è un problema, ripeto, se dal 34 siamo passati al 7, un problema c'è. E allora, se Salvini ha, come dire, la voglia, e io sono sicuro che dentro di lui c'è, la voglia di rimettere in discussione il partito, cercare di capire cosa è successo e ridare slancio e passione a una nuova era del partito, ma Salvini tutta la vita... Di lei, io non sono innamorato degli uomini e delle donne che governano, non me ne frega niente. Lei, Roberto Marcato, io sono innamorato del mio partito, non di chi lo governa. Certo, lei Roberto Marcato che è un uomo, è un politico che parla di pancia e questo le fa onore, di solito anche chi parla di pancia poi paga dazio perché nella vita credo che di pagarlo esatto, lo sta magari pagando, però ovviamente non ha peli sulla lingua nel parlare di Salvini, nel parlare sulle giorni, perché anche su Zaia non mi ha risposto in maniera entusiasta e quindi mi sembra di vedere un Marcato, mi scusi il termine non corretto, però dico incazzato con il suo partito, proprio un Marcato che vorrebbe rivedere quella Lega che lui assieme ad altri ha portato dal 3,5% al 34%. E quindi lei è molto scontento e molto arrabbiato, lo vedo molto... Ma sì, perché sono
profondamente innamorato di questo partito, perché è la mia seconda casa, è la mia seconda famiglia, perché ci ho messo l'anima, perché ci ho messo le notti, perché 3 anni fa nella campagna elettorale in 2 mesi ho fatto 90 incontri pubblici sfasciandomi fisicamente, perché non mi sono mai limitato. Non sembrerebbe quello. No, no, guardi, le assicuro che... Sto scherzando, dai. Poi si pagano tutte queste cose, guarda. Sto scherzando. Perché 90 incontri pubblici in 2 mesi, oltre a fare l'assessore, è devastante, ma lo fai. Quindi, avendo dedicato tutto questo a questo partito, a questo movimento, cioè, vederlo con queste difficoltà mi piange il cuore, quindi sono arrabbiato, sì, sono arrabbiato per troppo amore. D'altronde anche i miei nemici all'interno del partito, se capissero questo, la smetterebbero anche di rompermi le balle. Invece pensano che sia arrabbiato perché, come dire, voglio far fuori uno, voglio far fuori... Mi può stare dentro tutti, purché abbiano amore nei confronti del partito, non abbiano il proprio potere come fine ultimo, ma la capacità di interpretare il territorio. Scusi, ma sono così, non ho nessun problema. Devo fare, no, non vorrei farlo per la stima, per l'amicizia che mi lega con lei, però chi li rompe, sono domande un giornalista serio, deve essere professionale anche in questo, chi li rompe le balle? Beh, ce ne sono tanti, non faccio nomi perché non vorrei escludere qualcuno, ecco, per rispetto degli esclusi, ma ce ne sono tanti, ce ne sono tanti. Ce ne sono tanti, d'altronde è anche normale perché... Più uomini o più donne? Più uomini, però le donne che mi odiano visceralmente, cioè sono una donna che ti odia vale 10 uomini che ti odiano, quindi anche se sono meno, però fanno molto rumore. Però anche questo ci sta, d'altronde io, a differenza di molti altri miei colleghi, no, io non ho padrini politici, non li ho mai avuti e non ho mai avuto coperture politiche. Quindi... Per gli uomini del suo partito fa più notizia un marcato che fa rumore o un marcato silenzioso? Allora, mediaticamente fa molto rumore un mercato che parla. Che domande che le faccio? No, mediaticamente fa molto rumore un mercato che parla, anche perché io sono diretto, non è che uno può interpretarmi. Uno mi domanda, ti piace questo? Sì, no, punto. Mentre, ma cos'è il concetto di piacere? No, mi dico subito. Per i miei avversari invece all'interno del partito fa molto più rumore un marcato silente. Senta, le sue esternazioni le ha dette papali come le sta dicendo ora anche a Zaia personalmente a 4 occhi? Sì. E cosa le ha detto Zaia? Ma lui è molto rispettoso delle... Cioè lui non ti dice sì, condivido, vai avanti, non condivido, fermati. Lui è molto rispettoso del ruolo sia amministrativo che politico. Abbiamo un rapporto molto schietto e franco, abbiamo 2 caratteri diversi, lui è più riflessivo, è più... ha un atteggiamento diverso. No, cosa le ha detto del suo pensiero? Ho capito, questo lo conosciamo, che siete 2 caratteri diversi, ma cosa le ha detto sulle esternazioni che lei ha fatto ora? Sicuramente le ha fatte anche... Ma in realtà non le abbiamo mai commentate. Non avete mai detto, no, abbiamo un partito che è andato... No, anche lui è preoccupato, questo sì, l'ha detto anche, ma lui l'ha detto anche pubblicamente, insomma. Anche lui è preoccupato del partito che ha questo tipo di consenso, però lui ha anche un ruolo molto più amministrativo, cioè lui non vuole saperne di entrare nel merito del partito, mentre per me è una cosa, come dire, vitale, non naturale, viscerale. Senta, lui dice io mi occupo dei veneti, punto e basta. Senta, concludendo col ruolo che ha, altrimenti comprensibile. Come ultima domanda, poi andiamo invece sotto l'aspetto economico. La donna Zan, appena visto che i numeri dei Fratelli d'Italia sono stati numeri molto importanti, ha detto, non ha detto vorrei, però si è detto mi piacerebbe, il mio sogno è diventare Presidente della Regione Veneto. Ora ha detto in virtù dei numeri posso anche giocarmela. Sta rischiando la Lega di perdere anche la Regione Veneto? No, allora io all'indomani delle 2 sconfitte di Verona e Padova, io ho detto abbiamo perso la regione oggi. Ma c'è tempo per andare. Allora, poi quello è un altro tema. Noi proiettassimo oggi, la condizione di oggi, a fra 3 anni, è molto probabile che Fratelli d'Italia chieda la presidenza della regione. A bocce ferme, cioè con i dati di oggi, perché di fatto non ha una regione del nord che governi.
tenendo conto che c'è una sorta di muraglia rossa, no, Toscana, Emilia Romagna, da cui là non si passa, resta il nord che non è governato da Fratelli d'Italia, che a bocce ferme di oggi è il primo partito, abbondantemente il primo partito. Faccio fatica a immaginare che la Meloni non pretenda una regione. La Lombardia ha già detto che va a Fontana, il Friuli ha già confermato la candidatura di Federica, per cui non è che resti, ecco, cosa resta? E quindi io credo che a bocce ferme chiederà questo. Per cui non... Ma io l'avevo detto, anche questo l'avevo detto, attenzione perché ci sorpassano. No, non è vero, non è vero. E poi i dati purtroppo mi hanno dato ragione. Dopodiché condivido assolutamente con lei che 3 anni in un sistema politico sono ere glaciali, cioè, ma no, in 3 giorni può cambiare tutto. Cioè, il Covid in 1 minuto ha cambiato il mondo, quindi la guerra in Ucraina ha cambiato le prospettive del mondo. È bastato l'invasione di 30 secondi e ha cambiato le cose del mondo. Quindi fra 3 anni dove saremo? Ma figuriamoci. Ha citato due cose accadute che sono di una rilevanza... Ma perché qualcuno ha detto che non posso dire qualcos'altro? No, sì, certo. Oppure semplicemente... Ma un po' meglio un po' meglio. Guardi, noi siamo abituati a pensare sempre in maniera lineare. Ma qualcuno ha stabilito che mentre io e lei parliamo non stia nascendo un nuovo Berlusconi, un nuovo Renzi, un nuovo Salvini, una nuova Meloni, che domani mattina escono con un partito nuovo che sbaraglia tutto e come ha fatto Grillo in 5 anni va al 35%. L'ha stabilito qualcuno per legge questo? No, però ci è voluto più di 5 anni Grillo per diventare quello che è diventato. Ma quelli sono gli anni in cui però è esploso in 5 anni. Matteo Renzi, quanto ci ha messo a diventare Matteo Renzi e portare al 42% il partito? Quanto ci ha messo? Prima ha fatto il sindaco, poi ha fatto presidente della provincia, insomma, aveva una storia politica, sì, certo. Ma quando era sindaco lei lo conosceva? No. No, è tutto giusto quello che dice lei, però ci vuole un po' di tempo, non è che lo faccia da oggi a domani. Sì, ma mentre noi parliamo, può esserci un sindaco bravo che sta immaginando un nuovo movimento politico rivoluzionario e che lei dice, ma sai che è interessante? Anche Brugnaro ha provato, però ha fallito. Mica possiamo guardare i fallimenti, noi dobbiamo guardare le potenzialità. Chi è che lo dice che non nasca un leader nuovo? Questo per dirle, Marcato, cioè, in 3 anni. Non nella persona che fallisce, nel dire che qui in Italia è anche difficile, perché poi ti accorgi che ritornano dopo una vita, dopo delle accuse, dopo essere stato anche ovviamente condannato, ritorna Berlusconi, la Meloni è una vita che fa politica, Giorgetti, Salvini sono una vita che fanno politica, sono sempre gli stessi alla fine della giusta. Rivediamo ancora la Russa, lei capisce, vede ancora gente di 20 anni fa, di 30 anni fa, insomma, e sono ancora loro oggi. Non è che ci sia come nel ragionamento che sarebbe bello appena fatto lei, perché poi che non siano poi movimenti che terminano lì, ma che poi hanno anche un futuro positivo. No, non ce l'hanno. Sono movimenti di protesta che vincono, indubbiamente perché sono scontenti della politica, poi ritorna tutto alla normalità e ritorna chi? Berlusconi, Meloni, Salvini. Lei non ha una risposta a questo? Letta, mi dica Letta, il PD. Ho capito, ma perché ritorna... funziona così? Ma non è che sia po' colpa anche di questo paese? Certo. Un po' naif. No? Posso dirle, la politica rispecchia fedelmente il popolo italiano. Detto questo, no, ti piace sta roba ma appunto per questo la sua tesi che abbiamo il giovane che viene, sì, le sardine arrivano, 3 giorni saltano. Ma saltano perché è arrivato il Covid, perché se non fosse arrivato il Covid siamo sicuri che non avrebbero magari strutturato in qualche modo all'interno di un centro-sinistra, un partito nuovo. Guarda che io mi ricordo, prima del Covid non c'era trasmissione televisiva nazionale che non parlasse delle sardine, che dicevano delle banalità uniche, ma ciò l'aveva detto la sardina. Roberto Marcato, ma ci vuole una struttura, ci vogliono le basi. Grillo ha costruito la sua struttura, la sua base. Su niente. No, ma in 12-13 anni ha cominciato a parlare su niente, ma ha cominciato dopo 12-13 anni e hanno votato tutti Grillo. Sì, ma chi gli dice a lei che non ci sia qualcuno che è sindaco da 7-8 anni, non sta lavorando a un progetto politico? Dovrebbe aver già iniziato. Siamo nel mondo, guarda, siamo in un mondo velocissimo. Cioè in 3 anni starei molto cauto, in 3 anni cambia tutto. Cominci lei.
Non ho sentito, tutto può essere. Hai capito? Lei sarebbe ideale come un uomo che trascina ma mai il popolo. dire mai. Guarda, l'unico amore che ho viscerale è questo qua, Leone. Però lei potrebbe essere un uomo che trascina il popolo. Ma chi lo sa? Ci vuole coraggio. Fa un mielu. Ci vuole un bel coraggio. partito Io mielu. sono vecchio. Ma che vecchio. Ormai se vecchio, ha 110 anni. Sono vecchio. Poi lei lo dice a me, poi lo dice a tutti ovviamente, se facciamo io e te, e viene fuori basta, no, fai un mielu e basta, abbiamo un contratto. Va bene Roberto Marcato, abbiamo sentito e speriamo che le cose ovviamente all'interno del partito a cui lei tiene moltissimo Me lo auguro. si sistemino al più presto. Allora, il titolo è, l'ha visto, svolto per l'economia veneta, ci sono state molte cose ovviamente questo governo sta facendo, ieri è nata una bella cosa di cui l'altro ieri lei era presente a Confindustria Veneto, sì. sono unite le province di Padova, di Venezia, di Treviso e di Rovigo, quindi c'è la volontà di diventare più forti, cose che chiedo anche alle città, perché se le città importanti come Padova riuscisse a comprendere anche i paesi vicini, avrebbe ovviamente molto più forza nel diventare una città metropolitana, però questo diventa difficile. E quindi c'è questa davvero volontà di ritornare ai livelli di una volta sotto l'aspetto economico. Andiamo in pubblicità, poi lei mi racconta il tutto. Volentieri.